Da spò, al sdrumà la quartece consacrade di Troia, torzionà ca'è là, al biodè la chiare, al cognoscente insìr di un grumbi oms, il suo spirito alterà un nevole sul mare per mantenersi in vita. Com'è tornata a tocchiare, vi ho destos robis dal pus, dal telare, e comandano i servizi di pensare lavoro. I discorsi stanno a me ortaio, e massi da me che in queste chiese ho comandi e ho suoi parole. Nega difeso! Non posso credere! Nega difeso contro il suo mare! E' bravo il bambuccio! Lei deve dare un ometto! E' l'epaco, perché non ti mangi e non ti vedi con noi altri? Tu no! Sì, parliamo del bene, ma no! Non male! Con voi altri sono restanti insuriti. Io non rivedo con gli argomenti e gli essi serelli. Non basta! Ho avessi fatto pur, c'è tanto che avessi preso questo, vedi? Al gioco ancora è un fantasma come ora. Ho so io, e ho capito. Ma da su il coraggio taglio pure. E ho girarai di posto ormai da un distincio tu. E via suonato! Ma l'auspicio è di sapere! Quei casoni, i onzi, che vedi da chi sta fiare? Se sono tristos salvadis o dispietats o di buona c'è... Un po' scendibili è sempre un pietro controllo! Che è vero? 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 Che offro? Che è vero? Che cagare alla buona? Che è vero? E, gewoon, sempre... Non ci vergogniamo, ma ciò rimanso un'evento. Nell'altro? E puoi ripetere quello che te negavamo già prima? Il Vincola è favorevole il telematore. Come ora l'hai da polsare, vorresti gli occhi. C'è strambardi che ti navigati gli occhi. Dove è svolato e ti volo anche un lato. Non ci viene a dire. Di qui? Usmi. Attornarà mio bene, al suè darà la chiasa di tutti i pretendenzi. Attornarà mio bene, al suè darà la chiasa di tutti i pretendenzi. A presto, a presto, a presto. Nooo! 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 Il regale che hai avuto al mare. Ligari! Ligari! L'espitato, sicuro. Ligari! Hullamota, sicuro. Ligari, Ligari! Ligari! Inizio! Ligari! Inizio! Ma non so il che ha spiegato, prezioso, come l'abbia perduto i sei compagni sprofondato al mar con tutta la nave. Lui le sondi non ha già avventato sulla riva e tecchiare dai faiaggi. C'è molto fatto a sapere tutti che stessero messo. Così, qualcuno ha chiesto che ha anche il nome di lui, sicuro un che si intinta e esperta a avere gli altri, forse con un'accompagna alla chiesa di lui. Così, i pretendenza di segno. Di sangue, di sporcizi e craniosi, tanto un leon che dopo di venire morato un po' dai cazzi lontani e tutti i soffetti e gli sgramuli di ogni bandia sono sanganati alle crementi. Grazie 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 Grazie